Che bello. Adesso puoi toglierti il grempiule. E vieni con me. Voglio mostrarti la tua nuova stanza. D'accordo? E voi state buoni? Se potete. Vieni, vieni. Filippo. Ecco qua. Questa è la tua stanza, io non posso, non sono degno. No, non fare storie. Prima però... ...fammi riposare. Dimmi un po', come faceva quella canzoncina... ...che vi avevo insegnato, che cantavamo insieme... ...e che tu stonavi sempre. ...canta. Come fa? Paradiso. Sì. Paradiso. Paradiso. Preferisco il paradiso. Ancora sto. Paradiso, paradiso. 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 Preferisco il paradiso. Paradiso, paradiso. Paradiso, paradiso. Paradiso, paradiso. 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 Paradiso, paradiso. Paradiso, paradiso. Paradiso. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.